Si è rimesso davanti, Valentino cerca un posto e trova un posto E da dentro, verso all'esterno, si ributta dentro Lorenzo Attenzione le due Yamaha, a casa di Lorenzo ci prova Valentino Questa staccata passa in denne con Lorenzo davanti E Rossi dietro sta più stretto, da Gas c'è ancora una staccata che è cruciale In fondo al rettine destro, aspetta un attimo Salita poi destra e in fondo al prossimo rettine destro Devi marcargli la coda, dai Valentino, addosso, addosso Qua in fondo, addosso, all'undio Lorenzo Addosso è stato bravo, protegge la staccata Lorenzo Oh mamma mia, mamma mia, mamma mia Esterno, e adesso è dura, adesso è dura, vediamo dove si può inventare Adesso è durissima, quasi impossibile Sono insieme, è durissima, è durissima adesso È durissima Lorenzo davanti, Rossi dietro Non c'è spazio qui, bravi, ce la fa È strato, non ci credo, non ci posso credere No, ce l'ha fatta, non ci posso credere nemmeno io, è impossibile Bravo, Rossi c'è, che gara, che sorpasso Come ha fatto, come ha fatto Che cavolo gli volete dire